Barcellona Pozzo di Goto ha dato il suo ultimo commosso saluto ad un suo giovanissimo figlio. Stamattina alle 10 presso la basilica minore di San Sebastiano Martire si sono celebrati i funerali del giovane ciclista Giuseppe Milone, morto a soli 17 anni a seguito di un tragico incidente stradale avvenuto martedì pomeriggio a Gualtieri si camminò. Bandiere a mezz'asta oggi a Barcellona dove il sindaco Pinuccio Calabro ha proclamato il lutto cittadino allo scopo di manifestare il cordoglio e il sentimento di partecipazione al dolore dei familiari di tutta la comunità barcellonese. La morte di Giuseppe Milone ha sconvolto l'intera provincia. Nato a Barcellona dove studiava all'istituto tecnico industriale Copernico, Giuseppe coltivava il suo amore più grande la bicicletta e faceva parte del team di Vincenzo Nibali, squadra che lo squalo dello stretto ha messo in piedi per permettere ai migliori talenti messinesi di emergere. Una grande promessa del ciclismo, Giuseppe era stato il più giovane di sempre a ottenere lo scorso luglio il titolo di re dell'Etna scalando in mountain bike i sei versanti del vulcano, 205 chilometri con 7.000 metri di dislivello in 12 ore e 45 minuti ed è stato proprio in sella alla sua bici mentre si allenava che Giuseppe ha finito per sempre la sua corsa. È stato travolto da un mezzo pesante che stava facendo retromarcia in una strada sterrata ed è rimasto incastrato sotto il camion. Sull'incidente è stato aperto un fascicolo e la procura della Repubblica di Barcellona ha iscritto l'uomo che era alla guida del camion nel registro degli indagati per omicidio colposo come atto dovuto.